And you push up. Divaricate mani e piedi in misura leggermente superiore all'ampiezza delle spalle. Discendete con il petto verso il basso e contemporaneamente portatelo in avanti, immaginando di tracciare una traiettoria curva. Allungatevi in avanti fino a distendere completamente le gambe. Eseguite il movimento al contrario, cercando di flettere il meno possibile le vostre gambe, e ritornate in posizione di partenza.